Ciao ragazzi, oggi via la bombetta, oggi via lo chef con 2F e l'idea è quella di stare in casa con voi, provare a fare una ricetta insieme, una ricetta molto semplice. Io resto a casa, è l'asta di questi giorni purtroppo, ma troviamo anche qualcosa da fare, magari con i bambini, magari con il fidanzato, magari con la fidanzata, con la moglie, il marito, ci sono tante belle cose da fare insieme. L'idea di oggi è fare una ricetta molto semplice che magari potete mangiare anche in poche ore, la pizza. Tutti la conosciamo, oggi la facciamo insieme, quindi partiamo con la ricetta della pizza. Allora, la prima cosa da fare per fare una buona pizza è avere degli ingredienti di qualità. Noi oggi scegliamo 250 g di farina integrale e 250 g di farina 2, quindi sicuramente abbiamo una pizza non con farina 00 ma con ingredienti particolari. Il secondo ingrediente è acqua. Generalmente l'acqua va sul metà del peso della farina, quindi in questo caso ne ho circa 250, qualche goccia in più. Poi abbiamo lievito di birra fresco, abbiamo olio extravergine di oliva e poi abbiamo del sale fino. Questi sono gli ingredienti base per una ricetta. Poi io gli metto anche dentro una spruzzata di curcuma per dare quel profumo e quel colore in più. Siete pronti? Guardate la ricetta. Sciogliamo il lievito all'interno dell'acqua tiepida, quindi buttiamo dentro il nostro lievito e con un cucchiaino aiutiamo a far sciogliere il lievito. In questo modo andiamo a fare in modo che il lievito si sciolga bene. Andiamo a mettere l'acqua e il lievito all'interno del nostro composto. Una volta che l'impasto è quasi terminato, andiamo ad aggiungerci il sale e una goccina di olio extravergine di oliva. Terminiamo di impastare. Ci mettiamo sul tavolo e con un movimento andiamo a terminare il nostro impasto. È un bellissimo lavoro da far fare anche ai bambini, soprattutto preparare gli ingredienti, farli impastare e quindi si perdono un po' via. Questa è una cosa molto importante. Lavoriamo con le mani, facciamo lavorare i bambini con la fantasia e con la creatività, ma non solo i bambini, anche noi adulti abbiamo bisogno delle volte. Continuate ad impastare ed una volta che ottengo un impasto bello omogeneo, lo metto all'interno della stessa ciotola, copro con della carta che miscolata. Va bene anche un canovaccio umido, va bene anche un torcione umido in base a quello che avete in casa e metto a lievitare. Quanto tempo? Circa 2 ore, 2 ore e mezza. Tra un'ora andremo a rimpastare tutto in modo da distribuire bene tutti i nostri lieviti. Mettiamo a lievitare. In che ambiente va messo a lievitare? Un ambiente umido, non ventilato. Per esempio il forno va sicuramente bene spento, ovviamente, lucetta accesa, metto all'interno del forno e faccio lievitare per 2 ore, 2 ore e mezza. Una volta passata circa un'oretta andiamo a prendere l'impasto, andiamo a togliere la carta in superficie ed andiamo a rimpastare il tutto. Guardate intanto che impasto morbido, guardate che meraviglia, andiamo a rilavorarlo un po' in modo proprio da ridistribuire bene tutti i nostri lieviti. Avremo un impasto molto più lievitato e sicuramente molto più buono. Una volta ottenuto questo,
andiamo a rimettere a lievitare il tutto per un'altra oretta e poi ci siamo con la pizza, quindi un'altra oretta in lievitazione. Nel frattempo prepariamo gli ingredienti che ci serviranno per condire, quindi semplicemente io ho preso della passata di pomodoro, l'ho messa all'interno di una ciotolina, ecco la ciotolina, andiamo a condire con olio, sale e pepe e un po' di origano. Qua abbiamo preso delle mozzarelle fresche, potete prendere anche delle mozzarelle, ovviamente quelle che non si definisce mozzarella, possiamo chiamarla come volete perché tanti insomma la chiamano in diverso modo. Andiamo a prendere quella pasta filata che permette di avere una pizza più asciutta, quindi si disperde meno l'acqua. Come decidete voi? Prendiamo la mozzarella, possiamo decidere poi se tagliarla a cubettini con un coltellino o a striscioline, tanto poi andiamo a sciogliere, o andare semplicemente a spezzarla con le mani. Quindi se avete dei bambini fateli giocare un po', fateli rompere con le mani la mozzarella, con un cucchiaio gli fate condire il pomodoro, in modo che insomma ci divertano un po' anche a utilizzare le mani, secondo me è la cosa più bella. Durante la lievitazione magari qualche disegno, magari dove disegnano proprio la pizza, decidono il loro gusto, fanno la pizza, preparano la scatola della pizza, insomma presentano come centro tavola, la mettono vicino ogni a papà, alla mamma, fanno il disegno con la pizza margherita e la pizza di wurstel, insomma facciamoli lavorare il più possibile, questo è molto importante. Ci siamo. Io alla pizza vado ad aggiungere delle zucchine grattugiate, voi ne prendete delle zucchine a crudo e con la grattugia, la parte grossa, anche la parte piccola, decidete voi, decidete quale parte scegliere, potete prendere anche questa, vado a grattugiarmi le mie zucchine che vado a mettere poi nella pizza. Quindi potrebbe essere anche una bella scusa mettendole sotto la mozzarella per farlo mangiare anche ai nostri bambini, ai piccolini. Quando l'impasto è lievitato andiamo a farlo scivolare direttamente su una teglia, in questo caso va benissimo una teglia rettangolare, e andiamo pian pianino a schiacciarlo con le mani, ad allargarlo. In questo caso ne facciamo una pizza in teglia, come mi ha insegnato mia moglie Valentina. Adesso la facciamo lievitare in teglia per altri 20 minuti circa, poi andiamo a farcirla e a cucinarla. Una volta lievitato l'impasto nella teglia andiamo a condire la nostra pizza. Quindi partiamo con la passata di pomodoro precedentemente condita, quindi fatela assaggiare anche i bimbi in modo di sentire se gli piace o no, se manca sale, se manca pepe, eccetera. Possono utilizzare anche le mani per spalmare il pomodoro, va benissimo, ok? Io parlo sempre di bambini, parlo sempre di ragazzi, ma ovviamente vale anche per gli adulti, questa è una cosa molto bella. Quindi andiamo a spalmare bene il nostro pomodoro. Se volete farla bianca, semplicemente non vado a mettere la passata di pomodoro, lo vado direttamente a mettere negli ingredienti. Un segreto adesso, anzi più che segreto è un consiglio per far mangiare anche le verdure, è questo. Io ho grattugiato una zucchina e ho grattugiato anche delle patate. Quindi cosa faccio? Vado a prendere le zucchine grattugiate, lasciate un po' sotto acqua e sotto sale in modo che perda l'acqua di vegetazione, vado a distribuirle bene in metà pizza e una volta messe sotto, le ho condite con un po' di olio, sale e pepe, una volta messe sotto cosa faccio? Vado a coprire di mozzarella. In questo caso, mettendo della mozzarella sopra, non ne metto troppa di mozzarella, quindi a coprire è una parola grande, vado ad alternare un po' di mozzarella qua e là, e in questo caso vado anche a mettere dello stracchino, quindi faccio un gusto stracchino e zucchine, ecco qua. Fa venire voglia, fa venire fame questo, lo so.
Il secondo gusto, con la stessa modalità, io vado a metterci delle patate, anche queste grattugiate, mi raccomando, utilizzatele quasi subito, se no tendono anche a diventare, a iscurirsi, ok, diventare marroni, quindi patate, vado a mettere la mozzarellina sopra, anche le patate le ho strizzate bene dall'acqua in eccesso, in modo che non perdessero tutta l'acqua poi sopra la pizza. Una volta messo la mozzarella, vado a completare con delle foglie di spinaci precedentemente sbollentate in acqua bollente salata. Quindi una pizza colorata. In questo caso io non metto della carne, ma volendo posso aggiungere a fine cottura dello speck, del prosciutto, o in cottura magari della salsiccia, del pasta sale, eccetera. Una volta condita la propria pizza a piacere, in forno caldo, quindi riscaldato, vuol dire acceso prima, vado a metterla in forno. A che temperatura? Generalmente vado dai 190 ai 220 gradi, è meglio. Quanti minuti? Dipende da quanto alta la fate e per quanto tempo, che tipo di pizza volete, se la volete bella dura croccante o la volete leggermente indietro. È una scelta che fate voi. Io generalmente questa la faccio andare per circa 20 minuti a 195 gradi. Quindi mi raccomando, adesso vado a metterla in forno. Ecco, la pizza è cotta, guardate che meraviglia, guardate che colori, guardate zucchine, stracchino, qua abbiamo spinaci, patate, ma posso fare con i wurstel, con le patatine, posso farlo con dei gusti, con la bufala, con lo speck, col crudo che metterei a fine cottura. Io direi che è tutto, quindi la pizza è pronta, adesso vado a tavola, chiamo la Valentina e mi raccomando, state a casa, questa è una cosa molto importante, e se posso vi tengo compagnia volentieri con qualche ricetta. Buona serata a tutti e buon appetito, ciao!